Mobili, materassi, auto, niente è stato risparmiato dalla violenza dell'acqua e del fango. Ora che il sole ha preso il posto della pioggia degli ultimi giorni, emerge in tutta la sua drammaticità quello che l'alluvione ha lasciato dietro di sé in Emilia-Romagna. Questa mattina un'altra squadra dei Vigili del Fuoco di Treviso è partita alla volta dei comuni colpiti dalle esondazioni, mentre la Protezione Civile continua a lavorare in 6 comuni affidati dalla Regione Emiliana al Veneto. E quindi si sta cercando di garantire supporto alla popolazione, ma anche supporto ai comuni che ovviamente sono in difficoltà. In questa zona, nella zona collinare, si sono manifestate centinaia e centinaia di frane, ci sono infrastrutture viarie assolutamente impraticabili, ci sono stati problemi sulla rete acquedottistica, sulle linee elettriche, sugli acquedotti, le fognature. A Riolo Terme e negli altri comuni stanno operando 145 volontari della Protezione Civile veneta, 8 funzionari, tecnici dei consorzi di bonifica, dei servizi forestali e genio civile. L'emergenza viaggia su diversi fronti, dalle frane ad abitazioni e attività commerciali da ripulire da acqua e fango. Oltre 400 abitazioni da svuotare, un grosso stabilimento industriale che si sta cercando di asciugare, che è stato investito da un tirante d'acqua molto rilevante, e quindi l'opera continua. Io ho contattato diversi sindaci oggi, ci siamo incontrati e abbiamo garantito il massimo supporto da parte della Regione Veneto, come accade sempre.